Nuova partita, ragazzi. Siamo a 10 minuti, siamo col nero. Vediamo se il nostro avversario giocherà. Sì, sta giocando. Allora noi andiamo sempre con la nostra solita mossa. Ti ricordo che la migliore per il bianco a mossa 2 è cavallo F3 e la migliore risposta per il nero è cavallo C6. Poi sicuramente ce ne sono altri, c'è possibilità di cavallo F6 altro, ma dovrebbe andare bene. Ho la batteria scarica della videocamera, vediamo se... Ok, questa prende il nome di partita italiana e a questo punto, come ti dicevo, il nero può scegliere di giocare alfiere C5 o cavallo F6 e andiamo per alfiere C5. Facciamo quelli bravi, così poi in futuro potremo giocare D6, eccetera, eccetera. C3, mossa che fa parte della teoria delle aperture. Qui il nostro giocatore a quanto pare sa giocare molto bene. E a questo punto noi andiamo di cavallo F6, tiriamo fuori l'altro cavallo, attacchiamo a questo punto, siamo pronti per arroccare D3. Qui sono tutte mosse che fanno parte assolutamente della teoria. Ora possiamo giocare D6 o possiamo ritirare l'alfiere D6. Giochiamo D6 per liberare questo alfiere, siamo pronti per arroccare e ora dobbiamo ritirare l'alfiere. Nella partita italiana, cioè ovvero questa continuazione con cavallo F3 e alfiere C4, è molto importante, ecco ora lui mi vuole intrappolare l'alfiere, no? Quindi dare sempre un senso alle mosse che vuole fare il tuo avversario. Vuole intrappolarmi l'alfiere, potrei decidere di spingere in A5 contrastandolo in maniera più forte o potrei spingere in A6 contrastandolo in maniera un pochettino più tranquilla. Proviamo a fare A6, dai, giochiamo un pochettino più posizionali, più tranquilli. Vanno bene entrambe le spinte. Ok, a questo punto direi che posso arroccare, perché no? Dopodiché dovrò stare attento a future inchiodature di alfiere su quel punto. Ora, qui purtroppo siamo entrati in teoria fitta. Strano che il mio avversario con questo punteggio conosca così bene questa teoria delle aperture. Lui dovrebbe fare una manovra per posizionare questo cavallo da F3 in G3 per andare a occupare la casa F5. Diciamo che la casa chiave della partita italiana è posizionare un cavallo in F5. Quindi vediamo se conosce questo piano. Dal mio lato io dovrò cercare invece allora, se sposto la torre lui forse può fare subito questa, quindi gioco prima pedone in H6 per evitare giochini di questo tipo, perché se sposto la torre poi a questo punto è vulnerabile, quindi lui poteva venire. E ora devo rimuovergli questo forte alfiere e lo farò facendo questa spinta. Lo farò facendo questa spinta, questa mossa di torre, seguita da alfiere in E6. Questo alfiere è troppo forte, prende il nome in questo tipo di apertura prende il nome di alfiere italiano e deve essere assolutamente rimosso. Vediamo se ci riusciamo. Ovviamente se mi cattura potrei decidere di catturare di pedone, ma impedonerei due pedoni, non è la cosa che preferisco. Vado di torre, che è la mossa preferita dal campione del mondo Magnus Carlsen, anche lui va quasi sempre di torre. Ora la chiave di questa apertura con il nero, quindi se ti capiterà di giocarla, ricordati, è la spinta del pedone di 5. Il nero deve cercare di spingere il pedone di 5 a tutti i costi. Ora sta attaccandomi l'alfiere, che penso che io lo debba a questo punto ritirare. Ritiro, spinta, spinta. Posizione critica. Posizione critica, vediamo se riusciamo a spingere a questo punto in D5. Posizione critica perché mi sta attaccando l'alfiere e penso che dovrei ritirarlo. Però se lo ritiro può arrivare una mossa come B5, devo ritirare anche il cavallo. Proviamo a farla. Comunque secondo me questo avversario sta giocando molto bene per il suo livello, conosce molto profondamente l'apertura e questa cosa è interessante. D5 posso giocarla cattura di donna, forse D5 riesco a giocarla e qui se il nero riesce a liberarsi è tanta roba. Vediamo se riesco a fare D5. D5 però arriva poi la spinta di questo pedone. Arriverà poi la spinta di questo pedone, per questo non riesco a farla. Facciamo così. Prepariamola ancora un po'. Prepariamola ancora un pochettino.
Sosteniamo questo pedone per fare questa spinta appena possibile. E qui, e qui, e qui, e qui. Penso che bisogna catturare, no? Catturiamo. Catturerà di cavallo, anche di pedone, interessante. Ok, il cavallo finalmente si è preso queste case importantissime. Ora si potrebbe pensare di posizionare la torre in D8. Comunque sta giocando tanto bene. Torre in D8 per spingere il pedone in D5, perché ripeto, in questa apertura bisogna spingere il pedone in D5. Se lo spingo subito perdo qualcosa, quindi devo provare a giocare così. Forse dovrei provare prima una spinta con il B5, perché se viene qui è veramente un problema. Tac, spinta, tac, tac, e poi non so dove mettere il cavallo, che lo dovrei mettere indietro. Forse B5, adesso è la mossa corretta. Vai, vediamo se è vero. Forse B5 è la mossa corretta. Premove sulla cattura. Sta giocando molto bene, molto bene l'avversario. Ora c'è pressione su questo punto, giustamente. Niente, sta giocando benissimo. Ok, se tolgo qui, tac, tac, non posso ricatturare, devo fare una roba di questo tipo. A malincuore. Ok, questa penso che la perderò. E credo che lui stia utilizzando un aiuto esterno, qualche motore, perché 820 punti non puoi conoscere così bene la teoria. Proprio è vietato dalla legge. È vietato dalla legge. Cattura. Sta giocando troppo bene. Troppo. Cosa avviene con la donna per attaccare qui? Scusate ragazzi. Faccio anche fatica a commentare, devo essere molto veloce perché sta giocando benissimo. Ok, ora ci sono attacchi qui di scoperta. Dovrei andare qua. Dovrei andare in D8, però se vado D8 perdo il cavallo. Ok, e qui la situazione è grave, ragazzi. Situazione grave. Situazione grave. Che facciamo? Manovriamo questo cavallo per toglierci quel cavallo dalle scatole? Oppure lo portiamo anche noi in F4? Però temo che non sarà facile portarlo in F4. Cavallo in D4, cavallo in D7. Cavallo in D7 no, non si può perché perdo questo cavallo. Questa è la tipica posizione quando sei bloccato, non riesci a far nulla. Tipica posizione di quando giochi contro i computer. Mamma mia. Tac, cavallo. Proviamo questa, va. Proviamo questa. Se cattura qui col cavallo, c'è donna D7 che credo dovrebbe funzionare. Dovrebbe, Poi tra il dire e il fare. E infatti non ha catturato, non è cascato neanche in questo tranello. Mamma mia quanto è forte questo giocatore. Spingo il pedone. Cavallo che andrà di qui. Oppure che mi mangia il cavallo e poi sì. La facciamo così, guarda. Ti posso neanche mangiare il cavallo. Ok, penso che abbandonerò. Sono in una posizione dove qualsiasi cosa faccio è un problema. Adesso arriverà anche l'altro cavallo. Però se arriva l'altro cavallo, sì, non posso fare questo perché c'è, esatto, il cattura in F6.
Ok, continuo a nutrire i miei dubbi, la risposta ci darà solo il motore dopo analizzando la partita. Ehm, donna qui sembra allettante. Donna qui sembra allettante. Vediamo se c'è qualche controindicazione su donna qui. Attenzione a questa torre e ai giochini che ci possono essere sopra. Ho un cavallo totalmente fuori gioco. Ecco, qui sta preparando qualche giochino, secondo me. Qui sta preparando qualche giochino. Appena tolgo il cavallo, c'è questo cavallo che poi vuole andare qua. Proviamo a piazzare la torre da una parte dove può sembrare di fare qualcosa. Tipo... Oppure piazzo la donna qua, attaccando il punto che c'è qui, piazzo la donna qui, lui mette la torre in C2, proviamo dai, proviamo a creare un attacchino anche noi, ma ho veramente poche speranze su questa partita. E poi proviamo a centralizzare il cavallo. Però, oddio, che mossa hai fatto? Ok, ha interrotto la comunicazione fra la torre e la donna. Vuole provare ad entrare qui e ci riuscirà. Devo fare questa per evitare questa, probabilmente. Temo che accadranno cose spiacevoli. Adesso c'è la cattura qui di cavallo. No, non c'è ancora. Ok, mi fa paura questa persona. Io ho 1 minuto di tempo. Mi fa paura questa persona. Ok, ora accade il punto C2. In effetti. Bene, sto giocando bene per giocare contro un computer. Adesso c'è il punto qui. Ok, niente, abbandono. Abbandono. Abbandono, è un motore. Computer, yeah. Ogni tanto bisogna scriverlo ai nostri avversari. E lo segnalo. Ok, prima di segnalarlo proviamo ad analizzarla la partita. Facciamo su analisi e vediamo che percentuale di precisione avrà il nero, perché penso che, ok, un 98,1% di precisione. Abbiamo scoperto che si tratta di un motore di scacchi. Quindi che cosa si fa quando si incontra un avversario di questo tipo? Lo andiamo a segnalare. Segnala per gioco sleale. Lo blocchiamo, non deve evitare di rincontrarlo, e ha giocato in maniera perfetta, ragazzi, ha giocato in maniera perfetta.